Un disco di tante canzoni di tante parti del mondo, insomma, l'adoro. Un grande applauso per Tosca. E uno dei nostri amori comuni è Cicco Buarque e lei ha registrato un duetto che io devo aver messo in repeat one, non so per quanto è, sul mio telefono. Ha cantato una canzone stupenda che io canterò in portoghese e lei in italiano, è la versione che lei ha fatto che si intitola Trocando i miudos, che vuol dire facendo i conti. Grazie. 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 Grazie.